Abbiamo un po' di questi Eccolo spazi qua. vuoti, scusate, ma sono questioni tecniche anche che ci servono e quindi siamo Come ci entrati mettiamo? anche senza presentare come al solito. Io sono proprio maleducata. Stefano Beraldo, Buonasera a amministratore, tutti. presidente, Buonasera. amministratore delegato di OVS, ma anche azionista, ed è il motivo per cui, no, ho detto presidente sbagliando già, ma anche azionista del gruppo OVS, ed è il motivo per cui lo abbiamo qua. Allora, Stefano Beraldo, vabbè, Piccolo, piccolo, piccolo. piccolo, Piccolo piccolo cosa? azionista. Piccolo Azionista? azionista. Vabbè, si comincia così, no? Alla mia età, ormai. No, non dico così, che siete pure quotate, quindi bisogna anche avere un po' di... Allora, no, perché abbiamo voluto parlare con lui? Perché è una figura che è a metà delle figure di cui parliamo durante questo evento, questa iniziativa, no? Quindi nasce come manager e lavora con alcune delle più grandi famiglie del Veneto. Quindi prima in Benetton, poi ha lavorato ha collaborato, quindi non dentro, ma ha lavorato con la famiglia Del Vecchio e ha lavorato in De Longhi. Con OVS arriva poi una svolta, però ce lo racconta, noi ci diamo del tu, per cui senti, ce lo racconti tu. Ci conosciamo da troppo tempo. Beh, sì, in questa terra, diciamo, ho incontrato un'imprenditoria grande, forte, brillante, che tra l'altro ha avuto la capacità di diventare importante, grande e trasformare un'idea di business familiare, visto che il tema è quello del business familiare, in grande azienda organizzata. Quindi io ho incrociato il mio destino lavorativo con una famiglia che ha fatto delle cose importantissime in questo territorio, ma in tutto il mondo, come la famiglia Benetton, che di fatto, dopo la visione dei maglioni colorati, ha creato un'azienda multinazionale che si chiama tuttora Benetton e che è diventata uno dei 10 marchi più importanti del mondo. Ricordo una volta a Stanford che ho Certo. avuto l'opportunità di fare un piccolo corso dove viene fuori questa classifica. La Benetton era tra le prime 10 aziende al mondo per importanza del brand. Poi, lavorando con loro, è arrivata la privatizzazione della SME, da cui poi è partita una seconda fase probabilmente della vita di questa famiglia, quella più finanziaria. Io ho avuto la fortuna di capitarci dentro fin dall'inizio, partecipando alla genesi di questa operazione straordinaria, da cui nacquero poi Autogrill, GS, poi noi vendemmo GS a Carrefour, ne nacque una grande iniezione di liquidità per il gruppo che riprese quindi altre attività di diversificazione, poi io abbandonai, volevo cimentarmi in modo più diretto su una gestione di un business con una responsabilità maggiore e arrivò Bepi De Longhi, un signore fantastico che è un imprenditore di queste terre, anche lui in una generazione di fatto, perché lui mi raccontò sempre che partiva dai termosifoni che faceva suo papà e poi siccome i termosifoni si vendevano alcuni mesi all'anno e poi non c'era niente da fare in fabbrica, si inventa il pinguino, cioè va in giro per il mondo, vede che si può fare il pinguino e lo realizza dentro agli stessi stabilimenti destagionalizzando e crea quello che ha creato da solo. Poi mi chiede di aiutarlo a trasformarlo in un'azienda manageriale, forse ecco questo è quel punto di mezzo che io ho vissuto in cui da manager ho cominciato a lavorare con un'autonomia e con una progettualità, da un lato trasformando un'azienda, aiutando questa azienda a trasformarsi in modo manageriale, dall'altro anche incappando in alcune avventure come il crollo del dollaro che ci costrinse a fare una velocissima attività di conversione industriale, quindi scoprimmo la Cina, che per noi era solo un punto nel mappamondo, c'erano poche aziende italiane, la Merloni in primis, che erano già andate lì, noi ci andammo di corsa portando lì le produzioni più semplici perché non si poteva più Con sostenere. grandissima polemica all'epoca, mi ricordo. Grandissima polemica, io ricordo che venni chiamato in pretura qui a Treviso perché c'erano gli scioperanti che si lamentavano, però in realtà ricollocammo tutti i dipendenti che già allora in quel periodo, questa è una terra che ha vissuto periodi difficili ma molti periodi buoni e noi moltissimi di quei dipendenti li vedemmo ricollocare prestissimo in aziende diciamo della filiera a monte o a valle
nell'ambito del condizionamento, dei condizionatori industriali e non qui nel territorio. Quindi fu molto meno pesante di quanto si pensi e ci consentì, e questo me lo riconobbe la FIOM. Ricordo che alla fine di quel percorso un dirigente della FIOM responsabile locale mi riconobbe che era l'unico modo per tenere in piedi l'azienda, cioè localizzarne alcune parti, tenere il cervello qui, le produzioni più importanti, la macchina da caffè restò qui, anzi sviluppammo molto quel prodotto qui a Treviso, quindi fu un modo per salvare e ripartire alla grande, direi, con la grande imprenditorialità di Beppi. E quindi diciamo che ne ho viste un po' di famiglie capaci e capaci di creare quel passaggio e lo hanno fatto da soli tra azienda familiare, piccola e grande gruppo Ecco, ti multinazionale. fermo un attimo proprio su De Longhi, perché tu hai detto che lì è stata la prima volta in cui hai avuto la possibilità di gestire veramente in prima persona, cioè avevi comunque un azionista che ti ha dato delle deleghe che hai potuto esercitare, perché non sempre alla qualifica corrisponde la delega, cioè non c'è un'esatta corrispondenza, diciamo. Ma io ho avuto fortuna perché in quel periodo la De Longhi usciva da 2 o 3 acciacchi, uno finanziario, era il periodo in cui tutti gli imprenditori fighi dovevano fare leasing. Se non facevano leasing e factoring sembrava che non fossero capaci di capire come evolveva il mondo. Quindi praticamente molti di loro si inventarono attività che poi li portarono ad avere dei È come problemi. le donne, sai che c'è quel tema del precipizio di cristallo che le mettono a Sì, capo sì, quando ci sono sì. situazioni critiche. Allora, vede, questo può essere E l'opportunità. questo capitò a molti, capitò anche a lui, quindi fu un periodo per lui per loro difficile, per me forse fortunato, perché alla fine lui dovette trovare un aiuto, vide in me un aiuto, riuscimmo a trovare un connubio perfetto dal punto di vista anche della chimica delle relazioni. Andammo in borsa, quindi portare in borsa un'azienda richiede sempre per definizione un approccio rispetto al quale l'imprenditore che non è avvezzo alla finanza sente il bisogno di trovare una spalla. La fortuna mia fu che oltre che una spalla diventò necessario, diciamo, lavorare in modo molto più ampio e credo che lavorammo bene in modo fantastico insieme. Secondo me questa è stata l'esperienza più potente della mia, diciamo, vita con imprenditori, anche perché lui mi dette veramente un mandato molto ampio, ma si divertiva molto a restare coinvolto e penso che uno dei segreti importanti che un manager deve saper imparare se vuole lavorare bene con un imprenditore è di rispettare la sua presenza, la sua passione. Non c'è niente di male se un imprenditore vuole ancora restare. Certo, quel simpaticissimo ragazzo che citava le sue esperienze di quello di 80 anni che ancora dicevano siamo pronti, siamo all'esagerazione, però cosa c'è di male se un imprenditore è ancora lucido, ancora in forma e cerca di farsi aiutare per continuare a restare coinvolto nella sua impresa? Ecco, Beppi De Longhi era quello. Anche perché nell'impresa familiare c'è il ruolo dell'azionista, il ruolo del manager, sono due ruoli, diciamo, differenti e servono entrambi perché svolgono delle funzioni diverse. Però non voglio portare via troppo tempo al passato perché la verità è che mi interessa la trasformazione che hai fatto, perché con OVS tu non solo hai trasformato OVS, quindi rinnovandola e facendola diventare un gruppo da oltre 1 miliardo di fatturato, so quant'è il fatturato, ma Un non miliardo e vorrei, mezzo. ecco, volevo, acquisendo anche altri marchi, anche della, diciamo, della moda, tipo Stefanel ed altri, ma a un certo punto tu hai detto, hai investito del tuo, ci hai messo del denaro, quindi sei diventato anche un azionista. Cos'è che ti ha spinto a passare un po' anche dall'altra parte? Beh, diciamo, alla fine credo che la parola fame sia fondamentale, no? Sentivo parlare di Mm. e talento e emozione, passione. Se uno crede, poi si può sbagliare, ma se crede di averle entrambe, alla fine deve trovare dei palcoscenici che gli consentono di rischiare. Io ho rischiato tutto sommato poco rispetto a quello che rischia un imprenditore, però ci ho messo tanti soldi alla fine per la mia dimensione e poi ne ho rimessi tanti perché poi l'avventura è andata bene, cioè abbiamo avuto un private equity che aveva bisogno di un manager, ma i private equity lavorano con una logica, almeno quelli con cui ho lavorato io, lavorano con una logica molto finanziaria, per cui ti mettono sulle spalle un bel debito,
ti dicono che tu sei molto bravo e poi ti aiutano naturalmente ad andare avanti, ma l'aiuto è soprattutto finanziario, ma siccome ti hanno messo un bel debito sulle spalle, cominci che l'aiuto è quello che ti dai da solo, in fin dei Abbiamo poi conti, no? dopo il professor Cipolletta, non so se presidente di AIFIS dopo ha qualche cosa Ce ne da sono dire. di No, tanti tipi, sono no? molto, sono anche cambiati. No, adesso è vero che poi c'è stato tutto un periodo della finanza che è stato esattamente come dici tu. Poi è cambiata un po' anche la Ma finanza, guarda, però. è semplice, io ne ho avuti tre. Sì, Uno parlerà stasera, si chiama Giovanni Tamburi. sì. Lui non ha messo debito, lui ha messo capitale. Altri hanno messo debito, ma non è che il debito faccia male. Diciamo che il debito purtroppo diventa difficile da scrollare di dosso quando il tuo paese è vittima di una politica industriale e di una serie di problematiche talmente gravi che fanno sì che il costo del servizio di questo debito sia più elevato dei tuoi concorrenti che vivono in altri paesi vicini a te. E quindi diciamo che è stata una convivenza piacevole ma difficile, però nel complesso ha consentito a me di agire come di fatto un imprenditore, cioè le dinamiche della governance delle aziende quotate e non quotate, perché io sono stato quotato, poi sono Lo uscito dalla borsa, stato. poi mi sono riquotato. Sono tali per cui finanza, gestione, strategia e organizzazione devono convivere in modo molto serrato, per cui oserei dire che riesci a essere tanto più autonomo e tanto più imprenditore quanto più riesci a dotare la tua azienda di meccanismi di trasparenza assoluta che rendono un private equity, nel mio caso, confidente che tutto quello che sta succedendo nel suo asset, perché ha investito in questo asset, si possa diciamo, realizzare. Quindi è stato un percorso lungo, anche per questo forse tu e qualcuno dice manager imprenditore, perché anziché essere un percorso di breve termine, è stato un percorso in cui io mi sono immedesimato con una proiezione, con un desiderio di cambiamento. Io credo che l'imprenditore, il manager alla fine diventano una cosa sola quando contemperano visione e volontà di evolvere, di migliorare, di diventare più grandi, più importanti, perché diventare più grandi non significa solo avere un EBITDA maggiore, un turnover maggiore, ma diventare più attrattivi per le risorse di cui poi hai bisogno, che poi Certo. ti danno a loro volta carica e ti consentono di progettare sempre di più. Tra l'altro risorse è un tema importantissimo, soprattutto di questi tempi. Mi dispiace che abbiamo poco tempo, però, perché questo è un argomento molto importante, volevo capire OVS, cos'è per te adesso? Sai che per gli imprenditori le aziende sono il proprio bambino? Beh sì, finché riesco a essere suo padre, continuerò a esserlo. Poi mi viene da ridere Perché? perché ogni tanto va di moda parlare di successione, no? Quindi noi dobbiamo pensare, e io lo sto facendo, Non poi va di moda, ho serve. ho qui un mio azionista, quindi devo stare attento a quello che dico. Eh, Abbiamo fatto un bel I comitati circuito. delle aziende quotate non dico, ma scusa, io ho 65 anni, dice, "Quindi tu hai 65 anni, tra un po' devi andare via. E dico sì, certo, però insomma non è detto che proprio sia un morto che cammina fra 1 o 2 anni. Quindi sì, è il mio bambino, nel senso che è un'azienda che ho trasformato con l'aiuto di una squadra, senza la squadra non sarei riuscito a farlo, creando emozione e progettualità, facendo quasi sempre cose giuste, facendone anche di sbagliate, però credo che quando si fa impresa, poi imprenditore, manager, a me non interessa, cioè quando si fa impresa e io faccio impresa, devi avere degli obiettivi forti, sfidanti, devi sapere di poter contare su persone che ti consentono di realizzarli, devi accettare alcuni errori perché non c'è niente che tu puoi fare da solo o in simbiosi totale con i tuoi uomini, devi accettare che qualche volta alcune delle cose che proponi e degli obiettivi che lanci, una volta condivisi, perché devono essere condivisi, altrimenti, questo vale in tutte le aziende del mondo, credo, ti impianti, devi anche consentire che qualche volta non vengano raggiunti senza per questo ammazzare chi ne era magari responsabile. Questo spirito di squadra che si crea quando gli obiettivi sono chiari, le deleghe sono importanti e le motivazioni che vengono date ai tuoi manager ci sono, ti consentono, come nel nostro caso, di passare dal 2% di quota di mercato al 10% di quota di mercato, da 70 milioni di EBITDA a 200 in un certo momento e adesso ci riavviciniamo lì, in un mercato che nel frattempo ha perso il 30%, perché c'è chi va col vento in poppa e c'è chi va col vento in fronte. Noi
andiamo col vento in fronte da un po' di anni. Bene, grazie mille a Stefano Beraldo che adesso deve pensare nella veste di imprenditore cosa fare per il futuro e nella veste di manager cosa fare con il futuro. Un bello sconto fra 6 e 6. Ci penso. Grazie. Grazie Grazie. mille.